Credo di aver trovato un talento naturale Faresti meglio a dare un'occhiata al ragazzo Come ti chiami, figliolo? Best, signore, George Best Entrerete nella squadra giovanile e mangerete pane e football È un vero fuoriclasse, capo Sarà pure un fuoriclasse, ma a quale prezzo, eh, Jimmy? Fantastico contropiede di Best Stanotte abbiamo visto un ragazzo diventare un uomo Più che altro, una pop star, direi Bene, bene, abbiamo qui l'idolo della classe operaia, Georgie Best Chi è Georgie Best? Scusi? Chi ti credi di essere? Sempre sulla palla il grande Best, un gol da manuale Avete letto? Un Beatle di nome Best straccia il Benfica 45 minuti di una notte d'estate inglese di fronte a un pubblico inglese Avanti, Georgie, dipingiamo di rosso la città Anna! Anna! Sono the Best! Il comportamento imprevedibile è ormai sempre più una caratteristica dello stile di vita di George Best Sei fuori Perché non mi fai più giocare? E tu perché non ti lasci aiutare? Ho quello che merito Quando hai finito di compatirti i vestiti e torna in campo, abbiamo bisogno di te Chi di noi non ha un debole per questo ragazzo? Georgie Best! Se ti vedo ancora girare qui intorno, ti prometto che parleranno di te al passato So giocare a football Nessuno riuscirà mai a togliermi questo Non ci vedo ancora girare qui intorno, ti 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 vedo ancora girare qui intorno, Grazie a tutti.